Matera batte Centese 1-0. Se il risultato di domenica scorsa in quel di Cattolica aveva dato adito a qualche perplessità, in quanto ottenuto contro una squadra demotivata che ormai quasi sicuramente condannata alla retrocessione, quello ottenuto oggi al 21 settembre dal Matera ai danni della Centese, formazione di ben altra levatura tecnica e con ben 4 punti in più in classifica, malgrado debba ancora recuperare una gara, avrà senz'altro soddisfatto i tifosi per la grinta e determinazione dimostrate in campo dagli atleti materani. Nel primo tempo il Matera ha esercitato una costante pressione, portandosi decisamente in avanti, mentre la Centese sembrava voler attendere Sornione l'occasione buona da sfruttare in azioni di contropiede. Ma la buona impostazione a centrocampo, con Sassanelli arretrato a sostegno di Doriano e Bottalico e con Incarbona che sulla sinistra aveva licenza di operare delle veloci incursioni, spesso costringevano la difesa romagnola ad affannosi recuperi. In avanti Rebesco, che sostituiva lo squalificato Trevisan, si dava un gran da fare cercando di intervenire su tutti i palloni che giungevano nella sua sfera di azione. Molte le occasioni da rete per la squadra materana in questa prima fase di gioco, ma la difesa della Centese riusciva sempre a porvi rimedio con opportune deviazioni in angolo, soprattutto con l'onnipresente Codeluppi. Nel secondo tempo la Centese spostava in avanti il proprio asse di gioco nel tentativo di recuperare il risultato. Si faceva più pericolosa in attacco, ma non riusciva mai a impensierire seriamente Mattarollo. Grande movimento dei giocatori romagnoli, ma la difesa materana, imperniata su una palma sempre attenta e il cui mestiere si è notato in più di un'occasione, non si è mai lasciata sorprendere. È stato anzi il Matera che ha creato le azioni più pericolose e ha tentato varie volte di mettere al sicuro il risultato. La cronaca. Al 16° tiro improvviso di Incarbona in diagonale, Frignani non trattiene provocando una pericolosa mischia, ma Rebesco e Piocchi vengono opportunamente frenati dai difensori centesi. Al 17° Doriano opera un cross dalla destra che spiova il centro dell'area avversaria, sul pallone si avventa Rebesco per la deviazione di testa che però si perde alta sulla traversa. Al 20° Codeluppi rischia l'autogol per deviare un tiro da distanza ravvicinata di Bertoia, che aveva raccolto una corta respinta su azione susseguente a calcio d'angolo. Al 42° finalmente il Matera ottiene il sospirato vantaggio. Sassanelli, ben servito sulla destra da Doriano, crossa verso il centro dell'area avversaria trovando ben appostato Incarbona che con un preciso colpo di testa scavalca Frignani inutilmente proteso in tuffo e porta in vantaggio la propria squadra. Secondo tempo. Al 25° Bottalico lancia Tataranni, subentrato al posto di Piocchi, sulla destra. Cross dalla linea di fondo per la testa di Rebesco che ancora una volta manca di poco il bersaglio. Al 29° calcio d'angolo per il Matera, corta respinta della difesa romagnola, Bertoia batte a rete ma non trova lo specchio della porta. La Centese si è resa pericolosa in 2 sole occasioni, al 18° del secondo tempo allorché Cleto manda alto sulla traversa da posizione favorevole e al 36° quando addirittura riesce a segnare con Tardini lesto a deviare in rete in mischia, ma l'arbitro annulla avendo rilevato un fallo da parte di un altro attaccante centese. Tutto sommato, quindi, una vittoria meritata dagli uomini di mister Salvori, che ancora non può seguire la propria squadra dalla panchina, non essendo ancora pervenuta l'autorizzazione da parte della Lega, che lascia ben sperare per i futuri impegni, tra cui la prossima gara interna contro la Maceratese, che se ben sfruttata considera di raggiungere posizioni ben più tranquille in classifica.